Torneranno le danze della pioggia, E in notturni falò ancestrali Bruceremo le ap meteo. Come ai tempi di Laibovitz, Pire di libri mai letti, condannati, Roghi di carne scienziata in sacrificio ad antichi errori sapienti. Mettere in dubbio il DNA, la verginità di Maria, l'uomo sulla luna, la sfericità di mondi al tramonto, le cose invisibili e visibili, il racconto dell'inviato, il credo nel sempre saputo. Anche nell'immagine reale, ingannata dall'artificio intelligente, non avremo più fede. In dubbio, la terra calpestata, l'aria respirata, i pensieri pensati, l'umanità sfiorata. Saturi di conoscenza, ci affideremo al mistero. Tornerà il futuro nei fondi di caffè, i fulgatori, gli alluspici, gli etruschi auguri, riprenderanno a indicarci sui social il destino dei viaggi spaziali. E scenderemo, ignoranti, nell'ade dei chissà. Grazie a tutti.